Ciao a tutti e bentornati sul canale. Oggi vi racconterò la storia di una famiglia di orsi e della loro tana, dove la mamma orsa si prende cura dei propri cuccioli nel primo periodo della loro vita. Ma avremo anche la fortuna di assistere a un comportamento molto particolare di alcuni bisonti e di incontrare il secondo animale più veloce del pianeta. Tutto questo in un parco che non finirà mai di stupirmi per tutte le bellezze nascoste che ha da offrire. La nostra storia inizia proprio qui, allo Yellowstone National Park.